Ciao a tutti, oggi voglio fare con voi questo portaovetti che io trovo carinissimo, molto semplice da fare ed è un progetto che può essere fatto anche dalle principianti. Come al solito ci serviranno delle stoffe, del nastrino, ma siccome alla fine vi farò vedere un'altra versione sempre del portaovetti, ci serviranno anche dello spago, dei piccoli ritagli di pannolenci e gli occhietti, quelli da incollare. Per chi è capace a ricamarli può tranquillamente farli ricamandoli. Questi qui sono della misura di 1,2 cm oppure di 1,4 cm, quindi potete utilizzare queste due misure. Avrete un cartamodello che è da ritagliare, quindi lo scaricate, ritagliate. Mi raccomando, questi due punti che sono fondamentali per il progetto, poi lo vedrete appunto nel procedimento. E questa qui è l'apertura che si dovrà lasciare nella parte della fodera, quindi la parte che andrà in dentro. Ovviamente se voi volete che il sacchettino diventi reversibile, quindi da tutti e due i lati, dovrete fare un punto a mano, quindi non un punto a macchina. Potrete scaricare il cartamodello dal link che troverete sotto nella descrizione del video oppure nella scheda che vi apparirà qui sopra in alto a destra. Io direi quindi di metterci subito al lavoro, ma prima vi ricordo sempre di iscrivervi al canale se non l'avete già fatto e di attivare la campanella per le notifiche. In questo modo resterete aggiornati sulle prossime uscite di video. Quindi buona creatività a tutti!
eccoci qua, siamo arrivati alla fine di questo tutorial. Come avete visto io ho riempito il mio sacchettino con gli ovetti e come vi avevo detto all'inizio vi ho fatto vedere il portaovetti senza gli occhi e i baffi e il nasino, e quindi appunto per chi non avesse in casa cose di questo tipo, comunque per chi non lo volesse fare per i bambini, può farlo tranquillamente senza appunto gli occhietti. In questo caso ho usato soltanto un'accortezza, nel senso che se devo attaccare gli occhi e i baffi, questa roba qui, lo farò con una fantasia più minimalista, quindi non questa fantasia qui, perché sennò qui gli occhietti, come potete vedere, si perderebbero e quindi non risalterebbe poi il musetto appunto del coniglietto. Infatti anche qui in questo caso non ho utilizzato la parte fiorata, ma ho utilizzato questa parte qui con queste decorazioni veramente piccole. Eccolo qua, questo è il sacchettino diciamo iniziale, dove appunto non ha gli occhietti, perché se li mettiamo si perdono un po' con tutta la fantasia. Quindi il procedimento ovviamente è lo stesso, basta decidere quale sarà la fodera, se sarà questa, quindi si lascerà l'apertura in questo tessuto qui, che poi sarà la fodera interna, oppure in questo caso, come abbiamo fatto su questo, lasceremo l'apertura in questa fantasia qui, in modo che fuori avremo il sacchetto tutto quanto chiuso. Ovviamente questo può essere un sacchetto reversibile, l'importante è chiudere la fodera poi con un punto a mano, semplicemente girandolo potrete avere il sacchettino una volta con la fantasia e una volta con questa qui. A quel punto potete fare anche il visino, perché lo farete, resterà all'interno se non lo volete far vedere, oppure la fantasia così sarà fuori. Bene, dunque a me non resta che salutarvi e rimandarvi al prossimo video, ma prima vi ricordo sempre di iscrivervi al canale se non l'avete già fatto e di lasciare un commento per farmi sapere come vi siete trovati. Poi se il video vi è piaciuto ovviamente condividetelo. Ciao!